Buongiorno a tutti, quest'oggi voglio parlarvi di come risolvere i problemi di bruxismo, apnee, cefalee muscolotensive ed eventuali problemi posturali annessi. Noi del centro FD vi proponiamo un percorso di rieducazione muscolare con l'utilizzo di diverse tipologie di bite a seconda del vostro problema. Il bite è una mascherina trasparente in resina rigida che viene posizionata sui denti dell'arcata inferiore, riabilitando la muscolatura ad una corretta postura, permettendovi di risolvere i vostri problemi di bruxismo, cefalee muscolotensive, apnee e problemi posturali annessi. Grazie per l'attenzione, buona giornata a tutti. Alla prossima!